qui mi stanno chiedendo per i cosi dei diaboli se poi potresti fare come il fantasmino di ghost a fare un piccolo salto nelle rotaie è possibile si vergogna mami è scappato già un fantasma ma come è scoglionato se pensavo che andava tutto bello è successo che bello rivediamo di papà ti ho detto che non me ne vado non me ne vado sto parlando al fantasmino dei ghost sto facendo l'interazione non me ne vado coglione vediamo sentito il mio treno vattene a a potere a fare Mi permette come ne vado No mene, vado Sto prendendo il fantasino dei costi Sto facendo interazione No mene, vado, peglione Eh? Vediamo E poi ti la ricarica Non vuoi fare la ricarica Però metti di... Fai utemmi a voi fai io fa Bravo Ma che coglione Non si può tenere a notare Sono scemo di fantasma Ma che fanno fermare il cazzo adesso Ma che fanno fermare il cazzo Grazie a tutti Mi chiamata tanto Chi dici a sto cazzo di costi merda Ti insegna anche come cazzo si muovono gli oggetti Pozzatronio Per favore Te lo puoi dire? Eh? Stai scherzando che non mi insegna Ma come cazzo si usa la telecina e ti sioppa? Stai scherzando Stai scherzando Lasciami in pace Lasciami stare Lasciami solo Nooo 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 È andato via il fantasma E ora come cazzo facciamo? Eh mami? Te lo spieghi come cazzo facciamo a muovere gli oggetti adesso? Ve lo vuoi spiegare? Ma stai scherzando? Stai scherzando È andato via il fantasma Nooo Ah no Adesso come cazzo faccio? Mentre gli oggetti Quintana troia Fantasmino del cazzo Cioè Bastare Ma non riesco Sì Ma non riesco Perché non riesco a spostarlo? Fantasmino Ma Bastare Oh non riesco proprio Fantasmino Aiutami cazzo Cristo Niente la fa Non si può fare film Non si può Sei ferma? Vieni qua Sei giù Sei giù a terra Non si può fare film con fantasma Dio qua Stai scherzando Ah Pintalato Tutti che guardano Ecco c'è gli spettatori Stai scherzando Che non riesco a spostare Questa cazzo Niente di proteine Lì ho fatto No Non si riesco Non si riesco A fare una cazzo di ripeto Ah così Faccio così E dico Fantasmino del cazzo Porco di non riesco a spostarlo Ma è il combo ragazza Ma stai scherzando Ci sei riuscito Oh Fantasmino Non riesco Come cazzo faccio Eh Ma stai scherzando Lo so che sto Sto facendo un film Sto facendo un film Senti tu sei un fantasma Che fantasma Che fanno me di cacare Che me ne vado io Me ne vado io a Firenze Che fai schifo a cazzo Non sai spiegare Vai a fa' culo Devi trattenere tutte le tue emozioni L'odio La delusione L'amore La collera E spingerle E tenerle legate qua giù In fondo al tuo stomaco E poi lasciare che esplodano Come un reattore Stai scherzando Fantasmino Porco dio Cosa Ma non riesco Perché non riesco a spostarlo Fantasmino Non puoi spostarlo col dito Tu sei morto Ma Star No non riesco proprio Fantasmino Aiutami cazzo E' una questione di testa Il tuo problema E' che sei ancora convinto Di esistere Pensi davvero Di indossare quei vestiti Di essere rannicchiato Su quel pavimento Pura illusione Non puoi contare più Sul tuo corpo ragazzo Tutto dipende da qui ora Puoi spostare gli oggetti Fallo con la forza della mente Devi concentrarti Hai capito cosa intendo Non lo so come fai tu Ognuno ha un suo sistema Fallo Fallo e basta Lo vuoi capire Che diavolo Che scende Non mi voglio non spiegare Stai scherzando Fantasmino Del cazzo Stai scherzando Ma stai scherzando Ma scendo Stai scherzando Stai scherzando Stai scherzando Stai scherzando Ma scendo Ho sciuto testa Il cazzo No Ho detto Vattene No Ho detto Vattene No Ho detto Vattene Che sei andato Andato a morire ammazzato Nel treno di nuovo Cazzi tuoi Io Mora mi arrivo alla Firenze A mangiarmi la bella costata Alla Corentina E vai a fare un culo Coglioni C'è già fighe paura Da Firenze Gia fighe paura Uscita Sinistra Visto il cazzo Vi devo andare tutto di là Di là Esce a sinistra Guarda la sinistra Dov'è Paura Andiamo di là Metti il wifi Che ce ne andiamo In casa Ma veramente fai Non ce la fai Arrivare là Guarda qui Che cagnaccio Malefico Non ce la fa Ho capito Vai vai dentro Qui non ci sono Proseggiatrici Cicalone Eh Non ci sono qua A Firenze Eh Tutti i proseggiatrici Qua Stai scherzando Adesso aspettiamo Mami Più a Firenze Vediamo Il suo navigatore Se funziona O no Eh Vediamo un po' Dove ci porta Questa Mami Tenebri Questo navigatore Che stai facendo? Stai scherzando? Ancora qui siamo In pratica La visuale Che voi Avrete Quando Uscirete Dalla stazione Ferroviaria Di Firenze Ecco Questa qua Questa bella panoramica Con Mami In tenebri E metterlo Purti là No Veramente Tu non riesci a navigare Su internet Ha le soglie Del 2025 Veramente Eccola Non funziona Eh Stai scherzando Purti là He Grazie a tutti. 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 Minchia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Scusami. Grazie a tutti. Grazie a tutti. In questo short. vi voglio annuncio. da Parma. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e vi è che siamo disponibili. e vi è che... e vi è che...